Manifestazione regionale di CGIL Cisl Will stamani a Padova per dire basta le morti sul lavoro, 6.000 in piazza per fermare il tragico bollettino, 25 decessi in 5 mesi. Oggi pomeriggio altro infortunio grave nella Marca. Dramma nel Veronese, bimba di 6 anni sfugge al controllo dei genitori, cade nella piscina di un residence e rischia di annegare. Valanga sulle palle di San Martino, 3 alpinisti travolti, soccorsi liberati, 2 di loro sono molto gravi. A 30 anni dell'omicidio di Willy Branchi, 18enne, ucciso nel Ferrarese nell'88, il GIP impone nuove indagini, potrebbe essere riascoltato un parroco che oggi vive nel Padovano, all'epoca indagato. Associazione Delinquere Internazionale scoperta dalla finanza di Padova, oltre 46 milioni di euro riciclati fra Svizzera e Dubai, 5 arrestati, sequestrati attici e auto di lusso. A Viano, in Emilia, il matrimonio di Giancarlo Gentilini con la sua Maria Assunta, lo sceriffo emozionato e innamorato durante la cerimonia in comune, noi c'eravamo. 34esimo raduno nazionale dei Fanti entra nel clou con celebrazioni ed eventi a Vittorio Veneto, domani l'emozionante sfilata delle 116 brigate. Telespettatori di Antena 3, buonasera e ben trovati all'edizione del Veneto dei nostri telegiornali che si apre parlando di un bollettino di guerra ormai, 25 decessi in 5 mesi è il tragico bilancio degli infortuni mortali in Veneto e per questo, per dire basta a questa strage, oggi in piazza oltre 5.000 persone, quasi 6.000 persone per la manifestazione indetta dai sindacati di tutto il Veneto. È stato importante essere qui a Padova ed è importante soprattutto la denuncia che questa piazza vuole alzare in modo molto forte. Secondo l'ultimo drammatico aggiornamento dei sindacati, quest'anno i morti sul lavoro in Veneto sono saliti a 33, una situazione inaccettabile contro la quale migliaia di lavoratori provenienti da tutta la regione hanno manifestato a Padova. L'incidente ad Acciaierie Venete ha acceso i riflettori su un problema sul quale i manifestanti chiedono non si abbassi mai l'attenzione. Soltanto dopo che 4 operai sono stati bruciati questa cosa ha bucato il discorso pubblico, il dibattito politico. Noi oggi siamo in piazza anche per questo. La richiesta è di attivare un insieme di azioni che rendano il lavoro più sicuro. Bisogna rafforzare gli SPISAL, più controlli alle aziende perché convocano i tavoli con i responsabili della sicurezza dei lavoratori, gli RLS, per affrontare i problemi e per evitare infortuni. Devo dire che Zaia si è reso disponibile, ha convocato un tavolo delle associazioni e delle organizzazioni sindacali, noi abbiamo presentato un documento unitario CGIL Cisl Will, il Presidente ha dato alle tra virgolette controparti, cioè le associazioni, che entro lunedì dovranno dare una risposta negativa o positiva al nostro documento. Dunque migliaia di lavoratori in piazza oggi, sentiamo le loro voci tra rabbia ed emozione. A volte ti viene da arrenderti, ma non dobbiamo da arrenderci. Io mi chiedo in tutti questi anni come sicurezza abbiamo fatto di tutto e di più e le cose non vanno, cosa possiamo fare? Non è possibile morire sul posto di lavoro nel 2018, c'è quasi incredulità tra le migliaia di persone che da tutta la regione hanno manifestato a Padova per chiedere maggiore sicurezza. Alle proteste e alle proposte per superare questa situazione si aggiunge l'emozione quando sul palco parla Stefano Lazzarin, collega dei 4 operai rimasti feriti, 2 ancora in gravissime condizioni, nell'incidente di 2 settimane fa ad Acciaierie Venete. Io ho trasparito emozione che era dettata dal dolore, dal dolore dei miei compagni che sono ancora gravissimi. Come dicevo, a distanza di 15 giorni sono ancora in pericolo di vita. Nella piazza gremita di persone si incrociano le storie di uomini e donne che arrivano da tutto il Veneto. Voi venite da Treviso, com'è stata la risposta della CISL di Treviso Belluno? La risposta da parte della nostra gente è stata positiva, sono loro che ci chiedono che dobbiamo alzare la voce perché hanno la percezione che la voce non sia sufficientemente alta. Siamo arrivati a un punto dove il lavoro viene messo davanti all'importanza della vita. La maggior parte dei lavoratori precari che fanno appunto giornate, settimane, non hanno la formazione, quindi pur di mantenere un'occasione per poter continuare a lavorare non alzano la testa e accettano qualsiasi tipo di condizioni.
c'è un problema grossissimo degli incidenti al lavoro, come già detto oggi dai vari segretari, che è grossissimo, e parallelamente un aumento anche delle malattie professionali, legate ai vari processi di digitalizzazione che portano anche alle discriminazioni informatiche. Ci daranno da lavorare parecchio nei prossimi anni per portare il livello di sicurezza almeno un livello decente. Adesso non è un livello decente. Adesso siamo largamente sotto le aspettative. Intanto oggi un altro grave infortunio sul lavoro, poco prima delle 15 a Sant'Eulalia di Borso della Grappa, dove il titolare di una falegnameria, siamo nella Marca trevigiana, un 67enne ha riportato lo schiacciamento del bacino e una frattura scomposta alla gamba. L'uomo è stato travolto da dei pesanti pannelli in legno. Sul posto l'automedica di Crespano, lei di soccorso di Treviso, come vediamo nelle immagini, e i vigili del fuoco. Giudicato in condizioni critiche, è stato trasportato in elicottero alla Cafoncella, dove si trova ora in prognosi riservata, e invece l'ultima croce registrata è quella di ieri pomeriggio a Lonigo, un 36enne morto asfissiato dall'azoto. Lonigo, ennesima tragedia sul lavoro, vittima un 36enne tecnico della FIS con sede ad Almisano, azienda specializzata nella produzione di intermedi e principi attivi per l'industria farmaceutica. Andrea Gagliotto ha perso la vita dopo aver indossato la maschera convinto di respirare ossigeno, invece era azoto. La tragedia si è consumata all'interno della stanza dedicata all'essiccamento prodotti. I colleghi hanno visto Gagliotto a terra esanime, vani i tentativi da parte degli operatori del SUEM di rianimare per 40 minuti l'uomo. Per il tecnico non c'è stato nulla da fare. La procura ha aperto un'inchiesta e nominerà un consulente, da capire come sia stato possibile l'inversione della maschera. E adesso un'altra tragedia, un altro dramma, questa volta però non c'entrano gli infortuni sul lavoro. Si parla di una bambina di 6 anni che è ricoverata in gravi condizioni all'ospedale dopo aver rischiato di annegare in una piscina di un residence a Malcesine, provincia di Verona. La piccola era già in arresto cardiaco quando è stata soccorsa da un medico che l'ha rianimata, poi i sanitari del 118 lo hanno trasportata con l'elicottero di Verona Emergenza al polo confortini dell'ospedale di Borgo Trento. Secondo quanto si è appreso, la bambina stava trascorrendo una vacanza sul lago di Garda, sarebbe sfuggita al controllo dei nonni finendo nella piscina, dove è stata già trovata esanime mentre galleggiava appunto nella piscina. E adesso il dramma sfiorato in montagna, nelle montagne del Trentino, una valanga che ha travolto 3 alpinisti. Trento, tragedia sfiorata sulle montagne trentine. Una valanga travolge 3 alpinisti mentre stanno risalendo verso Forcella Bureloni. Fortunatamente la massa di neve non li seppellisce, ma fa loro riportare diversi importanti traumi. Uno degli infortunati, un 55enne di Montecchio Vicentino, caricato in barella con un sospetto politrauma, è stato recuperato con un vericello e trasportato all'ospedale di Treviso. Sul posto per i soccorsi l'elicottero del SUEM di Pieve di Cadore e 2 eliambulanze trentine. Adesso parliamo di cronaca, della cronaca di un caso che si riapre e che potrebbe riguardare anche il Veneto. A 30 anni dall'omicidio di Willy Branchi, un 18enne ucciso a Goro nel Ferrarese il 30 settembre del 1988, il GIP di Ferrara, Carlo Negri, impone ora nuove indagini sulla sua morte. Il suo corpo nudo fu trovato lungo l'argine del Po, alle porte del paese, il volto completamente devastato da una pistola da macello. Oggi il giudice per le indagini preliminari ha accolto la richiesta della famiglia, ha ordinato accertamenti che arrivano fino al Vaticano. È un approfondimento che riguarda l'Arma dei Carabinieri per indagini svolte nel 96 e mai concretizzate. È indispensabile svolgere ulteriori approfondimenti, sollecita la Procura, e potrebbe essere riascoltato un parroco, il parroco di Goro dell'epoca dei fatti, che oggi vive nel Padovano. Il sacerdote fu indagato e poi archiviato per una sua parziale ritrattazione. Qualora opponesse ai magistrati il segreto confessorio su fatti e persone legate all'omicidio, il GIP segnala di valutare e di interpellare le autorità ecclesiastiche per informarli di eventuali violazioni del diritto canonico. A Padova restiamo invece per parlare di una operazione della Guardia di Finanza che ha portato a scoprire un riciclaggio di denaro da oltre 46 milioni di euro all'anno, 5 persone arrestate.
La loro specialità era ripulire soldi italiani, frutto di illeciti finanziari o di fallimenti e depositati nelle banche svizzere. Facevano partire bonifici dai conti dei loro clienti, in genere imprenditori, dalle banche elvetiche a favore di società fittizie nella Repubblica Ceca e in quella slovacca, per giustificare gli acquisti inesistenti di lingotti d'oro. Quindi da qui partivano bonifici verso società di Dubai. Negli Emirati Arabi una complice riscuoteva in contanti il denaro e lo spediva a bordo di aerei di nuovo in Svizzera, a disposizione dei clienti dell'organizzazione. Per il servizio i componenti della banda si trattenevano dal 5 al 10%. Tra i 5 arrestati la mente dell'organizzazione, un 60enne padovano con residenza a Monte Carlo, in passato medico, poi operatore finanziario, la sua compagna trevigiana e la donna residente a Dubai da anni ma nativa del Padovano. L'attività di riciclaggio, reato ritenuto di tipo mafioso, permetteva all'ex medico padovano un tenore di vita elevatissimo. Appartamento attico in Piazza della Frutta con vista sul Salone, attico con piscina sul grattacielo di Jesolo, una Maserati, una Jaguar, una barca da 14 metri. Tutti beni che la magistratura gli ha preventivamente sequestrato. Noi abbiamo individuato 46 milioni di euro in transazioni finanziarie gestite da questa organizzazione in poco più di un anno. Adesso seguiranno approfondimenti per determinare l'esatta dimensione del volume di denaro gestito da questa organizzazione specializzata in riciclaggio. Il capo per il fisco era una specie di fantasma, hanno detto le Fiamme Gialle. Viveva stabilmente in Italia tra Padova e Jesolo, ma riusciva a sfuggire all'erario italiano intestando qualsiasi utenza a terze persone. Siamo adesso agli aggiornamenti della politica perché continua l'alta tensione a Roma sul quello che potrebbe essere il governo Lega 5 Stelle. Sappiamo c'è un premier incaricato, Giuseppe Conte, ma lo scoglio ormai da giorni è quello sul nome di Paolo Savona come ministro dell'economia e del tesoro, e in queste ore si registrano l'irritazione sempre più forte soprattutto di Matteo Salvini, che dice noi andiamo avanti, presenteremo la nostra lista dei ministri della Lega a Giuseppe Conte in serata. E ovviamente il refrain di queste ore è che se viene rigettato il nome di Savona si torna tutti al voto, come è stato detto un po' in queste ore. Savona, la figura di Savona che viene messa in discussione dal Capo dello Stato, soprattutto per le sue idee su Europa ed euro e politica quindi monetaria dell'euro. Ma secondo Massimo Cacciari, il professor Massimo Cacciari, ieri ospite del nostro direttore Luigi Bacialli a 20 e 10, quello dell'Europa, della cattiva Europa, è soltanto un alibi. Sentiamo allora le sue parole ieri sera a 20 e 10. Non ha combinato l'Europa i 2.400 miliardi di debito, non è colpa dell'Europa. L'Europa, se non ha, negli ultimi anni l'Europa, Mario Draghi, ha il grande merito di averci comprato a tassi di interesse zero i nostri titoli, se no andavamo a remengo. E adesso la situazione è molto preoccupante. Perché è preoccupante? Ma non perché c'è l'Europa, perché ci sono i mercati, non perché c'è l'Europa. Perché se noi continuiamo ad aumentare il debito senza riforme di struttura che limitino i costi dello Stato, della politica, eccetera, manovre di struttura, se noi non affrontiamo queste questioni, cosa c'entra l'Europa? Cosa c'entra? È stata l'Europa che ci ha impedito di fare una riforma costituzionale, è stata l'Europa che ci ha costretto ad una legge elettorale in base alla quale siamo ancora qui con lo spread che vola e senza governo, è stata l'Europa. Ma vogliamo scherzare? Questo è l'atteggiamento infantile e regressivo che sta infettando la mente di tutti noi. Questo è proprio l'atteggiamento infantile, no? C'è il complotto, quello che mi capita è colpa di quell'altro, capito? Questo è un atteggiamento regressivo, liberiamocene, abbiamo problemi enormi, guardiamo la trave nel nostro occhio, cerchiamo di togliercela, questo sì possiamo togliercela con le nostre sole forze, dopodiché penseremo ai cattivi che ci vogliono male. Ma la trave in quest'occhio non ce l'ha ficcata il cattivo, ce la siamo ficcata noi. Dalla politica a un matrimonio attesissimo, lasciamo per qualche minuto il Veneto, ci spostiamo in Emilia-Romagna perché al matrimonio oggi di Giancarlo Gentilini in Emilia c'era anche il nostro Nicola Marcato. Sposi!
Giancarlo Gentilini e Maria Assunta Pace scendono i gradini del municipio di Viano, piccolo comune alle porte di Reggio Emilia. Lo sceriffo ha appena sposato, così la chiama ripetutamente, la sua Maria. Arriva lui per primo, gardenia all'occhiello e spilla degli alpini, saluta l'amico sindaco Giorgio Bedeschi, leghista in terra storicamente rossa. Ma io sento un sindaco della Lega il quale ha sposato il Vangelo secondo Gentilini, Dio, patria e famiglia. Gentilini sposa a 88 anni, notizia che ha fatto il giro d'Italia. L'amore non ha età, ragazzi miei. Auto bianca per la sposa che arriva visibilmente emozionata. Ecco ragazzi, vi presento mia futura moglie. Ecco. Ed emozionato è anche il sindaco che riserva allo sceriffo parole che toccano il cuore, poi la cerimonia entra nel vivo. Testimoni per lo sposo il figlio Antonio, per la sposa il figlio Mauro. Lei, signor Giancarlo Gentilini, intende prendere per moglie la qui presente Maria Assunta Pace? Sì. Lei, signora Maria Assunta Pace, intende prendere per marito il qui presente Giancarlo Gentilini? Sì. In seguito alle vostre risposte affermative, io, Giorgio Bedeschi, sindaco, ufficiale dello Stato civile del Comune di Viano, vi dichiaro in nome della legge uniti in matrimonio. Cambiatevi le fedi. Lo scambio delle fedi, Giancarlo e Maria che si stringono la mano, ma ai presenti non basta. Nella vita ci sono momenti in cui l'emozione scoppia da sola, hai capito? È una cosa naturale e quindi io sono un sindaco con una scorza dura, ma sotto sono un romantico, uno che ama le donne e specialmente oggi amo Maria. L'uscita, le foto, la passeggiata mano nella mano verso il ristorante. Felice perché sta andando tutto bene, ho ricevuto anche i complimenti da tutti e per cui è una giornata molto bella e felice. Cosa vuoi? Io ho i figli, ho gli amici, ho l'amore, cosa voglio di più? Grazie per questa dimostrazione d'amore, dice lo sceriffo, che alle telecamere affida il saluto ai trevigiani. Carissimi telespettatori, qui che vi parla è lo sindaco sceriffo numero 1, il quale oggi ha aperto il cuore alla sua Maria. E adesso una breve pausa pubblicitaria e poi a Vittorio Veneto per il raduno dei Fanti. A fra poco. Rieccoci in studio in diretta telegiornale del Veneto. Allora subito a Vittorio Veneto dal nostri Lucio Zanato e Paolo Bottero per parlare del raduno dei Fanti. Siamo a un'altra giornata importante di questo 34esimo raduno nazionale, domani la sfilata. Lucio, a te, la linea. Grazie Nicola, buonasera ai telespettatori del telegiornale del Veneto di Antenna 3. Sono qui con il presidente provinciale di Treviso, della marca trevigiana dei Fanti d'Italia, Pietro Prete. Prima giornata, diciamo così, delle due di grandi manifestazioni. Tra l'altro noi alle nostre spalle, vedete, abbiamo un monumento appena inaugurato, è il monumento che ricorda tutti i caduti della Grande Guerra. Allora, Pietro Prete, intanto questo monumento l'avete offerto voi? Sì, noi abbiamo offerto questa struttura commemorativa alla città di Vittorio Veneto, tutti i nostri soci si sono tassati per realizzare questo, naturalmente non saremmo riusciti solamente noi a fare questo e quindi dobbiamo ringraziare chi ci ha aiutato, in questo caso la Banca Prealpi di Tarso. Ecco, questo è un modo per dire che insomma, avete una comunità intorno. Intanto prego la regia di mandare di sottofondo le immagini che abbiamo fatto un piccolo assunto della giornata di oggi, che le descrivo. La prima è l'alzabandiera che c'è stato nel primo pomeriggio, poi a seguire c'è stata la celebrazione della Santa Messa officiata dal Monsignor Pizziolo, che è il Vescovo di Vittorio Veneto, e con la consegna anche di una croce davvero particolare. La vuole commentare lei? Sì, questa croce è stata fatta da Augusto Piccolo di Spresiano, il quale ha raccolto lungo il Piave le schegge di bombe sia italiane che austriache, le ha messe assieme e ha costruito questa croce. Cosa meglio
una croce rappresenta la sofferenza. E poi avete visto, lei state vedendo le immagini dell'inaugurazione e della deposizione della corona d'alloro di questa struttura che rappresenta appunto tutti i caduti. Adesso però facciamo sentire, visto che c'erano presenti le diverse autorità, il presidente nazionale dei Fanti d'Italia, Gianni Stucchi, che appunto afferma quanto importante è per i Fanti trovarsi insieme. 100 anni dopo voi avete portato qui quelli che qui non sono arrivati con la vittoria. Assolutamente sì, è noto che l'Arma di Fanteria ha dato un contributo immenso e tantissimi, forse troppi, sono stati i caduti di fanteria durante quei 41 mesi. Ebbene, quei 360.000 noti che non sono arrivati a Vittorio Veneto, ebbene, li abbiamo accolti oggi, li abbiamo portati in quel monumento per rappresentare e rendere concreta la loro anima, i loro sogni, le loro speranze, la loro giovinezza dedicata a noi per la nostra libertà. E quindi per noi è un grandissimo orgoglio ed è anche una grandissima emozione quella di poterli finalmente accogliere a Vittorio Veneto, la città della vittoria. L'Italia ha 86 medaglie d'oro ai reggimenti, 655 medaglie d'oro ai fanti singoli, insomma un medagliere davvero importante. E appunto domani il terzo settore sarà davvero particolare in sfilata, vero? Sì, il terzo settore, noi al terzo settore porteremo accompagneremo le 116 brigate che hanno combattuto nella Grande Guerra. Quello che noi diciamo è che non sono giunti da vivi questi soldati a Vittorio Veneto, noi li accompagneremo da caduti. E a proposito di questo, il 23 di questo mese un gruppo è partito da Cimagrappa, è sceso lungo Valderoa, lungo il Piave, 92 km a piedi, si sono fermati e hanno omaggiato i caduti nei sacrari che man mano hanno incontrato, e idealmente hanno detto a questi caduti: unitevi a noi, scendete con noi, scendete a Vittorio Veneto, non siete giunti a Vittorio Veneto da vivi? Noi vi accompagneremo lì a Vittorio Veneto, venite a sfilare con noi. È visibilmente emozionato il Presidente. Domani la sfilata da che ora, perché abbiamo pochissimo tempo, e per quanto durerà? Allora l'ammassamento alle 9, poi alle 10 ci saranno l'arrivo delle autorità, alle 10 diciamo c'è la partenza e probabilmente il termine sarà sulle 13:30, 14. Tutti invitati. Sì. Con questo è tutto, da Vittorio Veneto restituisco la linea allo studio. Grazie Lucio Zanato, ci ricollegheremo con te e con il tuo ospite, con altri ospiti nel telegiornale di Treviso, solo per dirvi che domani sera poi alle 21:15 ci sarà uno speciale proprio su Antena 3 in cui ripercorreremo questa grande giornata, la giornata di domani. È tutto, vi lascio alle previsioni del tempo, grazie per averci seguito e arrivederci. Ben ritrovati al meteo. Bel tempo e caldo sulle nostre regioni con l'anticiclone Scipione. Vediamo il dettaglio di domenica 27 maggio. Sul Veneto sarà una bellissima giornata di sole, il cielo infatti sarà sereno o al massimo poco nuvoloso un po' su tutti i settori. Qualche addensamento al pomeriggio anche con isolati temporali associati sui rilievi del Bellunese, sempre soleggiato altrove. Temperature in aumento con minime comprese tra 16 e 19 gradi, massime oscillanti invece tra 25 e 30 gradi. Situazione simile sul Friuli Venezia Giulia, dove a prevalere sarà il bel tempo asciutto e stabile ovunque. Nelle ore pomeridiane non si escludono deboli piovaschi sui monti dell'Udinese, ma migliorerà presto col passare delle ore. Le temperature minime risulteranno essere comprese tra 18 e 19 gradi, le massime oscilleranno invece tra 27 e 30 gradi circa. Non cambia di molto la previsione sul Trentino Alto Adige, bel tempo ovunque al mattino con cielo sereno al massimo poco nuvoloso, ma dal pomeriggio peggiorerà un po' su tutti i settori con qualche temporale a carattere sparso ma piuttosto frequente. Le temperature minime si attesteranno intorno ai 16 gradi, le massime invece saranno comprese tra 27 e 28 gradi circa.
Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto. Arrivederci al prossimo aggiornamento.